5, 4, 3, 2, 1, via, destra 5 lunga, suddosso punetta attenzione 60, tieni la destra suddosso punetta 40, sinistra 6, 60, destra 5, mezza lunga su grossa punetta 60, sinistra 6 e dosso, forse salto 60 su punette, sinistra 5 lunga continua suddosso punetta 40, destra 3 lunga dopo Pivio si restringe sinistra 6, destra 5 lunga, suddosso punetta, sinistra 6 dritto nell'affossamento, sinistra 4 40, attenzione sinistra 5 lunga si apre suddosso salto, destra 4 mezza lunga, suddosso, suddosso destra 3 su punetta 60, attenzione sinistra 4 suddosso salto si apre 80, sinistra 4 continua per 80 e dosso, destra 3 poi sinistra 2 lunga punetta, destra 3 stretta non tagliare poi suddosso salto, sinistra 5 mezza lunga, suddosso salto 40, destra 4 mezza lunga, sinistra 6, sinistra sinistra 6 lunga poi stai al centro sul grosso salto 80, destra 4 si apre e si restringe su punetta, attenzione curva sinistra 3 su punetta, sinistra 3 mezza lunga si apre, destra 3 sinistra 6, tienila destra suddosso punetta 60, attenzione punetta, poi sinistra 4 si restringe diventa 3 suddosso, curva difficile con vessa, destra 2 mezza lunga, sinistra 3 si apre 60 suddosso lungo, destra 5 tanto addosso, sinistra 4 si restringe suddosso 60, attenzione su punetta, destra 5 80 nell'affossamento, occhio destra 4 suddosso si apre e continua per 80, sinistra 5 su salto, destra 5 poi destra 5 stai all'interno, destra 5 lunga, continua su punetta e sinistra 5 40, destra 5 lunga 40, punetta appostamento, destra 4 suddosso punetta 60 su punetta, sinistra 5 lunga, continua suddosso forse salto 40, traguardo attenzione 5, 4, 3, 2 1, via, sinistra 4, apre lunga, sinistra 4, lunga su cunetta, dosso 40, destra 4, destra 3, sinistra 6, destra 5, lunga, si restringe di venta 3 dopo bivio 40. sinistra 4 su cunetta, sinistra 3, lunga, si apre suddosso 60, destra 2, mezzalunga, sinistra 4, 80, destra 3 su dosso cunetta 60, destra 5, 80, destra 4, non tagliare, sinistra 6, non tagliare, destra 5, lunga, attenzione, dosso 40, destra 3 e poi tornante sinistro aperto, destra 3 su dosso 40, sinistra 5 su cunetta 40, destra 3, mezzalunga, suddosso, sinistra 6, destra 6, dritto per cento, sinistra 4, lunga, discesa, si restringe di venta 3, cento, sinistra 3, destra 5, si restringe di venta 3, dosso cunetta 40, sinistra 4, lunga 60 su cunetta, destra 6, lunga, si restringe di venta 4 su cunetta, 40, dosso, 100 dopo bivio, sinistra 4, continua prontante, si restringe su salto, 150 su cunetta, destra 5, lunga, suddosso, attenzione, tieni la sinistra su salto, 130 cunetta, ponte 40, sinistra 5 su cunetta, rallenta 40, attenzione, sinistra 4, lunga, apre, si restringe di venta 3, non tagliare, destra 4, non tagliare, 130, sinistra 4, dopo bivio, 100, dosso 100, attenzione, frena prima della casa, curva angola, destra 60, dopo bivio, si stringe da qui, destra 4, lunga, tieni la sinistra su dosso lungo, destra 6, 80, sinistra 6, mezza lunga su cunetta, non tagliare, destra 6, non tagliare cunetta, sinistra 6, destra 5, non tagliare, attenzione, sinistra 6 su salto, curva difficile con vesta, piccolo salto, sinistra 6 su cunetta, destra 6, sinistra 6, sul lungo dosso, 80, su cunetta, destra 6 lunga su cunetta, sinistra 6 su cunetta, continua per 80, dritto per 80, sinistra 5 su cunetta, attenzione, 60, frena addosso, poi destra 3, non tagliare, 40, sinistra 3 lunga, 60 addosso, destra 4 nell'affossamento, 130 su piccolo dosso, sinistra 5 lunga, non tagliare, occhio 60, destra 3 su dosso, continua su dosso, 60 su piccolo dosso, sinistra 6, destra 6, mezza lunga su cunetta, sinistra 4, mezza lunga su dosso, 80, occhio, dosso, destra 3 nell'affossamento si restringe, 60, sinistra 4, mezza lunga su cunetta, sinistra 4, destra 2, apre su dosso, sinistra 5 lunga, si restringe, 30, destra 4, mezza lunga, sinistra 4, mezza lunga, sinistra 1, si apre, si restringe, poi destra 3, traguardo. Più, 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 più 5, 4, 3, 2, 1, via! 5, 4, 3, 2, 1, via! 6, sudosso, forza salvo, 40, sinistra 5, destra 5, mezzalunga 60, cunetta! Destra 4, mezzalunga 40, sinistra 4, lunga sudosso 40, occhio! Sinistra 4, stai all'interno, destra 3, sudosso dopo pivio 60, destra 3, sud piccolo dosso 40, sinistra 5, dopo pivio 60! Attenzione, pulva a destra 2, addosso 40, piccolo dosso cunetta! Sinistra 2, nell'avvallamento! Destra 5, mezzalunga e dosso! Sinistra 3, nell'avvallamento, dosso 60, destra 3, stretta! Sinistra 4, lunga, poi dosso 40! Occhio, pulva a destra 5, dopo pivio! Si restringe, diventa 3, lunga 100, su 2, dosso! Destra 6, sinistra 6, 80, dosso, forza salvo! Destra 6, 100, dosso, forza salvo! Occhio, destra 5, forza salvo, dosso! Subito a sinistra 4, e dosso! Tieni la destra su dosso lungo! Sinistra 6, 40! Destra 3, dopo pivio! Sinistra 4, destra 2, nell'avvallamento, non tagliare! 40! Sinistra 3, su cunetta! Apre lunga 60! Destra 4, 60, su piccolo dosso! Sinistra 4, lunga, si restringe! Destra 2, stai all'interno! Sinistra 2, lunga, 100, nell'avvallamento! Occhio, destra 5, continua su 2, dosso! 80, destra 5, su dosso! Sinistra 4, poi destra 2, 40! Sinistra 3, lunga, stai all'interno! Sinistra 4, su dosso! Destra 3, lunga, si apre! Sinistra 4, mezza lunga, su dosso 150! Sinistra 4, lunga, si restringe! Destra 4, lunga, si apre e si restringe! Sud dosso, 100 dritto! Tieni la sinistra, su dosso, a tavoletta, salto! Destra 5, 40, dosso! Destra 2, mezza lunga, si apre e continua su dosso, 60! Sinistra 3, lunga e dosso lungo! Curva angolo, destra! 60, dosso! 60, dosso! Destra 6, dosso! Sinistra 5, mezza lunga, dosso! Destra 5, si restringe, diventa 4, su dosso! Dosso, 40! Destra 3, mezza lunga! Sinistra 6, 100, su piccolo, dosso, punetta! Sinistra 5, poi destra, 400! Tieni la destra su dosso! Sinistra 3, piccola! Dosso, punetta, 60, dosso! Destra 5, continua per 80! 40, punetta! Destra 4, lunga, dosso, 60! Stai al centro, suddosso, forza salto! 40, tieni la destra suddosso, forza salto! 40, sinistra 6, tieni la destra su piccolo, dosso, punetta! Al traguardo! Quanti tomane la destra! Al traguardo! 5, 4, 3, 2, 1, via! Destra 5 e 60, sinistra 2 in ritardo. Destra 5, sinistra 3 e mezza lunga. Destra 4 si apre suddosso. Dosso 60, piccolo dosso. Sinistra 4. Occhio, destra 2 si apre suddosso e si restringe e diventa 3 lunga. Suddosso dopo bivio 40. Sinistra 3. Destra 5. Sinistra 4 nell'avvallamento. Dosso 60. Sinistra 4, mezza lunga 40. Destra 4 si restringe e diventa 3 e si restringe e diventa 2, 40. Sinistra 3, mezza lunga. Sinistra 2, 40. Sinistra 2, mezza lunga. Sinistra 5 lunga, suddosso 40. Sinistra 3, suddosso si apre 60. Sinistra 3 lunga, 40. Sinistra 3 lunga, 40. Sinistra 5 lunga, suddosso. Salta addosso 40. destra 5. Sinistra 5. Sinistra 2 lunga. Destra 2, 40, addosso. occhio sinistra 4 si restringe diventa 3 destra 5 destra 2 dopo bivio non tagliare sinistra 4 dopo bivio dosso piccolo dosso salto 40 sinistra 3 si apre si restringe 40 destra 3 si restringe sinistra 6 e destra 3 sul dosso sinistra 6 nell'appostamento destra 2 sul dosso si apre 6 e si restringe diventa 2 sinistra 3 lunga si restringe diventa 2 dosso 80 su piccolo dosso e dosso occhio destra 3 mezza lunga 60 su cunetta sinistra 4 destra 5 poi sinistra 3 destra 2 lunga sul dosso si apre 80 su cunetta e affossamento attenzione sinistra 4 si restringe diventa 3 sul dosso destra 5 40 sinistra 6 sul dosso 130 sul cunetta sinistra 4 lunga 60 tieni la sinistra sul dosso piccolo destra 2 destra 2 sinistra 4 dosso occhio destra 6 sul dosso sinistra 3 si apre lunga destra 3 lunga e dosso 60 attenzione attenzione destra 3 si restringe tornante dentro dosso 60 attenzione sinistra 4 si restringe diventa 2 80 destra 4 40 cunetta traguardo attenzione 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 Grazie a tutti.